va dicendo in giro che odio il mio lavoro, non sa con quanto amore mi dedico all'irolo, ne son quasi dipendente, adoro quell'odore, mi piace dare voce all'atomizzatore, il mio antipidocchio abile, parente micidiale di diserbanti usati a scopo militare, io non ammazzerò mai parassiti con l'alloro, io son d'un'altra razza, sono proerolo. Nell'irrorar pomari ci metto più attenzione, sarebbe imperdonabile avvelenarmi sul trattore proprio nel giorno in cui a decider sono io se fare i trattamenti o far l'avvio. Per strada tante facce, non son di buon umore, qui quando si atomizza si sente un gran fetore, certi aspettano la pioggia per non lavarsi a casa loro, io son d'un altro avviso, puzzo di rolo. Ambientalisti d'oggi, morti di domani, mettete via il cervello, mi bastan due baccani, profeti ecologisti dell'agricoltura, oggi farò da me contro natura. Vi trovo i parassiti per voi così distanti, e dopo averli uccisi le mie mele son brillanti, ma quando son brillo io, a brillare sono loro. Bicchieri pieni zeppi di vino buono. Terreni troppe volte affidati ad altre mani che vengono dall'est o da paesi più lontani. Vorrei restituirti un po' dei tuoi coidori, tanto ci chiamano porci sfruttatori. Così pensava forte un non esodisperato, quasi per niente giusto e del tutto sbagliato, cercando un luogo idoneo per far montagne d'oro, insomma un posto degno del suo irolo. Chi lo vide ridere davanti al Parlamento con l'atomizzatore puntato contro vento, c'è chi lo vide piangere davanti al magazzino, voleva dargli fuoco con l'accendino, ma ciò che lo ferì profondamente nell'orgoglio fu l'immagine di lei che gli fotteva il portafoglio e lo rendeva ridicolo in Romania e non solo. Ormai fuggita via da quell'irolo.